Sì, ormai dovrebbe essere ora. Dai Giulia, dai! Dai Lice, fai vedere che vai in bici. Sì, brava! Aiuto! Fai vedere che era una bella cascata, dai! Ma vuoi questa? Guarda! Guarda? No, c'era parecchio. Ve la prendiamo per dopo? Visto la nonna cosa c'ha? Ecco! Cavornetto! Ecco, una bella pisciadena! Da sette mi scende da sciauco! Brava! Grazie! Mi fai te! Dai!